L'altro giorno camminavo per strada, incrocio uno, vedo tutto che arriva a ball danzoso questo e mi fa A cigaloni mortacci tua! Io mi guardo che stava da mix tra un pizzone e un corpo sotto Poi mi so detto, ma forse non sa che significa, mi faccio, ma perché mi hai detto mortacci tua? Eh, te volevo fare complimenti! Ah, per farmi complimenti mi dici i morti, gli faccio? Ah, sei scemo, gli ho detto E lui mi fa, ma io mi pensavo che erano complimenti, io vedo un sacco di film, fanno gli mortacci tua qua, gli mortacci tua là E a me mi sono sempre sembrati complimenti E allora, a sto punto, vi voglio un attimo spiegare l'uso degli morti, degli mortacci vostri e di tutto quello che ne deriva In modo tale che così uno non fa errori e non rischia né pizzone né colpo sotto Scuola di botte Siamo di scuola di botte e meniamo tutti I bulli, i ciccioni e quelli brutti Se tu vuoi vincere colpisci sotto Dai con il cicalone che ti insegna a fare botte L'uso dell'espressione L'immortacci tua, i morti tuoi, gli mortacci vostri, eccetera eccetera Nasce dai tempi della Roma papalina Ai tempi si usava per offendere pesantemente quando non riuscivi più a offendere una persona Se io a un certo punto ti dico, te sei in cesso, fai schifo, sei brutto, sei deforme, sei in ciccione, sei in panzone, sei in oscureggione Tutto quello che posso sapere offendete Eccetto Grav Mago, perché quella è l'offesa più grave A un certo punto, dove è andata a toccar qualcosa altro Esisteva il famoso fio di una mignotta, che vedremo a parte Ma ancora più grave, l'immortacci tua Perché l'immortacci tua va a toccare i defunti morti Io mi ricordo, quando ero ragazzino, sto l'immortacci tua Era una cosa gravissima Specie se usata con qualcuno che gli era morto un parente da poco In particolare quei ragazzi, compagni di classe, che gli era morto il padre Il membro della famiglia che spesso moriva Quando ero piccolo io ero il padre, perché lavorava, si è ammazzato dai lavori Gli succedeva una cosa Moriva sto padre e la famiglia entrava in disgrazia Tu dicevi, mortacci tua, uno così, quello ti pistava di botte senza riserve Poi più avanti ci sono state anche le morti delle mamme purtroppo E allora uno diceva, l'immortacci tua, uno gli era morto la mamma Anzi, ancora più grave, dicevi, il fio della mignotta, mortacci tua Era proprio alla fine, era l'apoteosi del massimo Questo per farvi capire la gravità dell'offesa che andate a proferire a una persona Dicendogli semplicemente mortacci tua Perché mortacci tua in realtà è stato anche sdoganato nel tempo Da offesa estrema a saluto, a senso di stupore, senso di meraviglia e tante piccole cose Questo fondamentalmente grazie al cinema Ma anche grazie all'uso popolare della frase, dell'espressione e di tutto quello che riguarda Il problema dell'immortacci tua è sia da chi viene detto, ma anche come viene detto Nel senso che se io incontro un amico mio, che conosco da una vita E questo mi fa, oh, l'immortacci tua, è tranquillo, è un amico Lo so che non me l'ha detto che offende Se la stessa frase me la dice uno che mi stas sui coglioni Oh, mortacci tua, oh, pom, o corpisci È normale, te stas sui coglioni Non puoi interpretarla in maniera tranquilla, sto mortacci tua Perché da esclamazione di stupore, oh, mortacci tua, non vedi che roba Mortacci tua, te sei scopato quella Mortacci tua, che macchina La puoi anche interpretare, se detta da uno che te stas sui coglioni Mortacci tua, che macchina, che è un'offesa Mi stai offendendo la macchina, è mai pure offesa a me Non è la stessa cosa Dipende chi la dice, come la dice e in che contesto te la dice, capito? Stai in macchina, ma uno te zona Oh, mortacci tua È un'offesa, ragazzi Oh, mortacci tua, uno è tesona, è un'offesa Se invece stai in macchina E incontri un amico Nell'altra macchina, oh, mortacci tua È un saluto, è stupore, è amicizia Tanto fa la differenza Ma degli mortacci poi esistono tante varianti C'è il mortacci tua, mortacci vostri L'anima degli meglio mortacci tua Se vuoi esagerea Li mortacci tua e de tu nonno Se vuoi proprio andare avanti Se invece vuoi proprio offendere al massimo Il top, ai tempi, era li mortacci tua e de tu nonno in carriola Che uno diceva Ma che cazzo è sta carriola? I primi dicevano Ma forse in carriola la vuol dire a sedia a rotelle Perciò tu nonno porello che sta sulla sedia a rotelle Perciò li mortacci tua, i miei Più quelle de mi nonno Perciò che vanno oltre Che vanno più in là Con gli avi, gli antenati e via dicendo De sto poraccio che sta pure sulla sedia a rotelle Invece no, non è a sedia a rotelle La carriola Che noi chiamiamo carriola Con R sola per risparmiare Era quando c'erano i morti di peste Che manco te potevi permettere una barra Te caricavano su sta carriola O carriola E te buttavano Tu capitava Cioè sei proprio un disgraziato De quel tu nonno disgraziato Che è morto De peste O di qualche epidemia strana E è stato buttato con sta carriola Tu capita Capita praticamente Cioè il massimo dell'offesa Poi se volevi andare ancora più in là Nel senso Volevi prendere tutto l'albero genealogico Fino ai tempi che furono C'era il famoso Mortangurieri Che io non avevo mai capito all'inizio E cazzo per di Mortangurieri Era mortacci dei tuoi guerrieri Cioè di coloro che erano morti in battaglia In maniera anonima Tanti, tanti, tanti secoli fa Spingevi sto mortacci là Perché andà a toccare i morti ragazzi Per romano, vero È una delle offese più grosse Toccami a me Parla male di me Ma non parla mai male dei morti I morti non si toccano È un classico detto romano Perciò tu con i mortacci Vai a offendere sti morti E il cinema Ha sdoganato tantissimo Mortacci vostri No Il più grande sdoganatore Delli mortacci vostri So stati Thomas Millian E Ferruccio Amendola Che lo doppiava Nei film di Thomas Millian Il mortacci tua Mortacci vostri L'anima è l'imortacci tua Chi è? So l'anima è l'imortacci tua Mortacci E via dicendo So stati usati In maniera ampia Però c'è anche da dire Che veniva usato In maniera simpatica E anche in maniera antipatica Nel senso che Thomas Millian A bombo le diceva Mortacci tua Tranquilla Amichevole Eccetera O anche Mortacci tua Hai fatto una cazzata Cambiava un po' il tono Cambiava un po' l'inflessione Lo stesso faceva pure Le persone che incontrava Con chi li arrestava Oh mortacci vostri Può arrestato Oh mortacci vostri Mi stavate a sparare Capito? Lo puoi usare anche Nelle situazioni più gravi Cioè con uno che te spara Mortacci tua Ma volevi sparare Tant'è che il mortacci tua Il mortacci vostri L'anima è di mortacci vostri E via dicendo Si è esteso pure In tante regioni L'anima è chi te è morto Li mortiè E via dicendo C'è sta in tutte le regioni Italia alla fine Fantastiche erano le aggiunte Alcune volte Il li mortacci Non bastava Allora si diceva Li mortacci tua Di chi non te lo dice Saltellando Perciò Tu offendevi una persona Ma offendevi pure Tutte quelle che stavano intorno Se non offendevano Sta persona Saltellando Per dire In altro modo era Li mortacci tua E chi non te lo dice Con una mano alzata Perciò tutti quanti Dovano alzare la mano E di mortacci tua Se no erano pure Li mortacci loro Poi c'era addirittura Quello che invece Era offesa automatica Li mortacci tua De chi non te lo dice Con dito al culo Della serie Nessuno si metteva A dito al culo Perciò C'era li mortacci E tutti quanti Cioè io arrivavo Fate conto In una bisca Mi stava sul cazzo Al proprietario Della bisca Ma pure tutti i clienti Allora gli dice Ma li mortacci tua De chi non te lo dice Con dito al culo Così i clienti Non si potevano mettere In dito al culo Che direi mortacci tua Al proprietario E venia automaticamente Offesi anche i morti Degli altri Comunque tutta sta spiegazione Dei mortacci vostri Semplicemente per dirvi Che quando direi mortacci vostri A qualcuno Mortacci tua Li mortè State attenti Perché potreste rischiare Di offendere la persona Ha ragione Spesso si usava In passato Per evitare di offendere Persone ma usare Lo stesso i mortacci Il famoso Mortacci de pippo Che è una cosa Che io senti proprio Da bambino Chi cazzo è sto pippo Perché mortacci de pippo È un mortacci Riferito a terze persone Perciò uno casuale Un tale pippo E se poi c'è sta pippo All'intorno Che ti dà la pizza In faccia Quando ero ragazzino Io c'era un pippo Era pure permaloso Ma è normale Uno che si chiama pippo È permaloso E del tanto Si chiama pippo Si chiamava francesco Ma tutti lo chiamavano pippo Perché c'era nasone Se poi Vuoi essere sicuro Non offendere nessuno Dici mortacci mia Cioè l'errore L'ho fatto io Mortacci mia Ho sbagliato tutto Capito Allora tu non offendi nessuno E poi c'era Il famoso generico Quale serviva solo Tanto per intercalare Il famoso Mortacci stracci Che faceva rima No Mortacci stracci Che è successo Non lo imputavi a nessuno Né te Né agli altri E questo ovviamente Aiutava un attimino A stemperare anche La situazione Però ricordate Che il mortacci Permette pure Di fermare la rissa Oh mortacci vostri Che è stato a fa' Automaticamente Quei due Che si stavano per uccidere E massacrare Sentendosi tirati in ballo Da un mortacci Un po' Simpatico Un po' Offensivo Staccano un attimo E dicono Forse il nemico è lui Poi non v'attacchiano Per un semplice mortacci Perché poi fa' Oh dai Mortacci stracci Rintercali di nuovo Con il mortacci stracci Vi mettete a fa' Botte Mortacci vostri Ah oh mortacci stracci O mortacci vostri Mortacci vostra Mortacci tu Allora E lì dopo C'è lo scambio Dei mortacci Si risolve il problema Chiudo la storia Con un piccolo aneddoto C'era uno In zona Dove abitavo io Che si chiamava Mostacci Ragazzi Sto poraccio qui Lo massacravano Si chiama Mostacci le cognome Quando si diceva mortacci Veniva fuori mostacci Vi saluto a tutti E ci vediamo Alla prossima Offeso parolaccio Romano Bulli Ciccioni Sfigati Secchi E brutti Un colpo sotto Vi aggiusta a tutti Se ti senti oppresso E da tratti Un po' depresso Mangia bene Smettila Di intasare Il cesso E allora Cosa faccio? E allora Cosa faccio? E allora Cosa faccio? E allora Cosa faccio? Colpa sotto Ti piego e ti smonto Colpa sotto Colpa Colpa sotto Ti piego e ti smonto Colpa sotto Colpa Scendi dal divano Pigro Subumano Basta patatine Corri e fatti di endorfine